Tu, pastore d'Israele, ascolta, tu che guidi Giuseppe come un gregge. Assiso sui cherubini rifugi davanti a Efraim, Beniamino e Manasse, risveglia la tua potenza e vieni in nostro soccorso. Rialzaci, Signore, nostro Dio, fa esplendere il tuo volto e noi saremo salvi. Signore, Dio degli eserciti, fino a quando fremerai di sdegno contro le preghiere del tuo popolo? Tu ci nutri con pane di lacrime, ci fai bere lacrime in abbondanza. Ci hai fatto motivo di contesa per i vicini e i nostri nemici ridono di noi. Rialzaci, Dio degli eserciti, fa risplendere il tuo volto e noi saremo salvi. Hai divelto una vite dall'Egitto, per trapiantarla hai espulso i popoli, le hai preparato il terreno, hai affondato le sue radici e ha riempito la terra. La sua ombra copriva le montagne e i suoi rami i più alti cedri. Hai steso i suoi tralci fino al mare e arrivavano al fiume i suoi germogni. Perché hai abbattuto la sua cinta e ogni viandante ne fa vendegna? La devasta il cinghiale del bosco e se ne pasce l'animale selvatico. Dio degli eserciti, volgiti, guarda dal cielo e vedi e visita questa vigna. Proteggi il ceppo che la tua destra ha piantato, il germoglio che ti sei coltivato. Quelli che l'arsero col fuoco e la recisero periranno alla minaccia del tuo volto. Sia la tua mano sull'uomo della tua destra, sul figlio dell'uomo che per te hai reso forte. Da te più non ci allontaneremo. Ci farai vivere e invocheremo il tuo nome. Rialzaci, Signore, Dio degli eserciti. Fa splendere il tuo volto e noi saremo salvi. Io sono la vite, voi i tralci. Alleluia. Attingerete con gioia alle sorgenti della salvezza. Alleluia.